uno spartiacque, una barriera nella mia vita che è iniziata 14 mesi fa, quando, dopo aver affrontato delle difficoltà estreme nella mia vita, mi sono ritrovato in ginocchio di fronte al dolore, di fronte alla difficoltà, di fronte alla sofferenza, cioè tutte cose che io non sapevo neanche che cos'erano, perché io ho cominciato a fare il mio lavoro subito dopo il liceo scientifico e quando mi ero iscritto all'università, alla facoltà di giurisprudenza a Pisa, ero già andato a lavorare come giornalista al quotidiano La Nazione di Firenze, quindi è iniziata lì una carriera che poi per me era impensabile, perché penso che non avrei mai immaginato di percorrere tanti programmi, tante tappe importanti della mia professione. E così come ho narrato in questo libro, sono andato avanti come un treno, come se avessi preso un Eurostar, quello che c'è adesso parte da Milano, arriva fino a Salerno e ci fa attraversare tutta l'Italia velocemente. Ecco, la mia vita è stata un po' questo, non ne sono manco accorto, perché avevo una passione talmente forte per il mio lavoro che non mi rendevo conto neanche di come andavo veloce, perché per me non era guadagnare, per me era fare il mio lavoro, cioè riuscire a fare il giornalista, riuscire a fare il cronista, a raccontare ciò che vedevo, a scrivere o a parlare, perché ho lavorato in 3 quotidiani diversi, ho lavorato nel primo telegiornale di Mediaset per 9 anni e poi sono passato ai programmi di rete, sia per Rai che per Mediaset, saltando da un programma all'altro. Pensate, io sono partito dalla provincia facendo cronaca sportiva, cronaca nera, cronaca giudiziaria, poi ho sempre avuto una grande passione per il tennis, per il calcio, giocando anche a un discreto livello, quindi ero molto lontano da questo mondo, ecco, che abbiamo vissuto anche stasera, e da questo avvicinarmi a Dio. Se io fossi passato dalla Luna a un altro pianeta, dalla Terra a un altro sistema solare, per me è stato uno sbalzo enorme, ma che cosa mi ha fatto avvicinare alla fede? Che cosa mi ha fatto avvicinare a Dio? Perché tutti mi chiedono, ma com'è possibile? Io sono arrivato a Dio per esclusione. Io devo essere sincero, no? Stasera poi vi racconterò anche una cosa che si aggancia molto bene allo scopo sociale di questa serata, perché siamo qui perché abbiamo sentito questi talenti esibirsi e vi faccio veramente i complimenti. Io non sono molto esperto di musica classica e di musica sacra, ma ecco, mi avete fatto vibrare il sentimento, no? Quando siamo in sintonia su una poesia, su una pittura, su un dipinto, su una musica e si sente qualche cosa nel cuore, penso che chi si è esibito ha messo qualche cosa di particolare. Penso che sia lo stesso quando ho scritto questo libro. Penso che questo libro qui non era ipotizzabile per Paolo Brosio I. Questo libro qui viene fuori da Paolo Brosio II perché quando tutti possiamo essere dei bravi giornalisti, dei buoni scrittori e saper parlare un buon italiano, saper comunicare bene, saper scrivere, dipingere o scolpire una statua che sia una bella statua, ma quando uno scrive o quando uno parla e trasmette un sentimento che colpisce chi ti ascolta, tale da trasmettere un'emozione di sorriso, di gioia o di pianto o di sofferenza o di commozione, allora c'è qualche cosa in più. E quel qualche cosa in più, quel valore aggiunto è arrivato di sicuramente, sono certo, perché ho sentito profondamente questa cosa, me l'ha dato Dio, perché Dio ci dà una forza immensa. Ma io sono arrivato a Dio per una via molto strana. Infatti la mia non è
la testimonianza, alla fine è la mia testimonianza, è diverso, cioè il mio percorso mi ha portato ad avvicinarmi a Dio soltanto attraverso le difficoltà della vita, soltanto attraverso la sofferenza, perché mi sentivo talmente al centro del mondo con il mio lavoro, con i miei successi, con i miei contratti, con i soldi, con l'ambiente che frequentavo. Il fatto di essere passato da fare il giornalista in provincia a raccontare le cose, i fatti di vita, e lì è la scuola dura, la scuola vera che ci insegna poi a fare anche altre cose molto più importanti, molto più difficili, a confrontarmi con le storie di vita, con i fatti quotidiani, con le difficoltà della gente, imparare a conoscere il dolore attraverso il racconto che fai degli altri. Però io non avevo mai conosciuto il dolore, però io ero sempre stato dall'altra parte della barricata quando andavo a fare la cronaca di una sentenza, la cronaca di un arresto, la cronaca di un avviso di garanzia, la cronaca di un incidente stradale, la cronaca di una morte. Ero sempre dall'altra parte. Ma quando non ero più io a raccontare la storia degli altri, della sofferenza degli altri, ma quando sono diventato io stesso il protagonista della mia sofferenza, allora ragazzi è cambiato tutto. Perché quando la morte ti colpisce, quando la morte ti porta via un figlio, un fratello, una madre, un padre, quando il male ti attacca anche in quelli che sono i tuoi beni terreni, le tue proprietà, tale per cui diventi una persona che non ha nulla da temere perché hai soldi, hai successo, hai gli ascolti, hai i contratti pubblicitari, le serate, gli spot, hai contratti, contratti televisivi uno dietro l'altro, conduci un programma qui, domani di là, da Rai 3 a quelli che calciano, da quelli che calciano domenica in, all'Isola dei Famosi, a Stranamore, a Linea Verde, ai programmi più importanti d'Italia, a Sanremo Notte. Allora ti senti che tutto il mondo ruota intorno a te e tu sei il perno del mondo. Senti che il tuo io è al centro. E l'unica grande preoccupazione della mia vita era soltanto quella di chiamare il mio produttore alle 10:45 del mattino per sapere quanti ascolti avevo fatto, perché gli ascolti erano il mio Dio. La mia ragione di vita era lo share, la mia ragione di vita era l'audio. Ma quando 5 anni fa, alle 23:50, mio padre è morto di tumore dopo 50 giorni di agonia, per un tumore al fegato che l'aveva attaccato, e io quando riuscivo andavo a trovare mio padre, ma dovevo condurlo, perché quando hai contratti conduci una trasmissione, devi condurre la trasmissione, perché se non conduci la trasmissione arriva un altro che ti fa la trasmissione e tu non la fai più. E allora il tuo scopo è quello di fare gli ascolti, perché se fai gli ascolti hai contratti di telepromozione, le telepromozioni sono soldi, e i soldi sono importanti perché i soldi ti danno la garanzia di una vita agiata, e se fai gli spot televisivi sono ancora altri più soldi. Ma se fai i contratti per condurre i programmi e fai le telepromozioni e fai gli spot, fai anche le serate in giro per l'Italia e guadagni un'altra valca di soldi. Allora i soldi, il successo e l'ascolto, questi erano i miei idoli, questi erano i punti di riferimento della mia vita: lo sport, il sesso, la trasgressione, il divertimento. Ma quando mio padre è morto e io conducevo un programma di Rai 1 e non ero vicino a lui quando spirava l'ultimo alito, l'ultimo anelito della sua vita, e io ero lontano 1000 miglia, e il giorno dopo me lo sono ritrovato morto nel salotto di casa mia con mia madre distrutta a pezzi, perché erano 60 anni che stavano insieme. Ho sentito un calcio nello stomaco, ho sentito un calcio alla bocca dello stomaco, ho sentito la nausea, e sapete quando vi danno un calcio alla bocca dello stomaco viene su la saliva e ti senti le gambe che tremano, ti senti svenire. E non ero vicino a mio padre, non stringevo la mano a mio padre nel momento del dolore, perché dovevo produrre un programma di Rai 1, e chi se ne frega.
E chi se ne frega, ho pensato. Allora c'è qualcosa che non va nella mia vita. E non è finita lì, perché quando tu ti senti al centro del mondo e non hai altri riferimenti che questo, hai una montagna di certezze materiali, ma hai un'infinità di incertezze morali. Non hai valori di riferimento, perché se i valori di riferimento sono i valori materiali della vita, allora non hai costruito una casa su un terreno solido, perché la ricchezza materiale è la ricchezza dell'immagine e il messaggio che trasmette la televisione non è un messaggio di verità, è un messaggio di confusione, è un messaggio di incertezza. Non hai costruito la casa su una roccia, hai costruito la casa sulla sabbia e alla prima ventata vola tutto. È stato il primo colpo, e il secondo colpo è perché, vedete, sai, quando tu non preghi, quando tu non hai un riferimento di Dio,